Vai Marcello, lo stadio è in festa, siamo stati perfetti, guarda che c'è la testa, in tre lezione, senza emissioni di tepliche, non abbiamo mai questo effetto, io sono commosso, sono una grande squadra, ti saluto ai miei fratelli, siamo retti, grande postman, ti saluto a Leomira di un completo stadio, e fino alla fine, vada la Juve!